l'ho buggato giusto un pelo l'ho buggato giusto un pelo ok credevi veramente ci fosse un menu opzioni ottimo allora start C'è, c'è, c'è Spongebob Mi stanno inseguendo perché non ho pagato le tasse E la chiave per scappare C'è una macchina a forma di panino E c'è la polizia Cosa devo fare? Ma che cazzo? Ma cosa cazzo è successo? Ciao Springy Cosa cazzo è successo? Ok, si può saltare Ho ucciso un poliziotto Pesce Un pesciziotto? Come si chiamano? Ho finito i colpi Ok, stava ricaricando Ok Ma cosa è successo? Non funziona benissimo il gioco, mi pare Ma va bene così Ma cosa mi lanciano? La diffida Che cazzo mi lanciano? Ok Ma no, sono fortissimo Vai Ma salta anche Guarda come salta da figo Ok No Ci sono dei brutti ceffi E la polizia anche Ok Ok Carica, carica Merda Dai, madonna che ansia Ok, fatto, fatto Sono fortissimo Lì ho visto dei brutti ceffi Non muoiono Sì, è morto È morto uno Me ne sto liberando per dopo Sono fortissimo Sicuramente torneranno vivi Non so perché ma torneranno vivi C'è ancora un poliziotto Ok Via, la macchina La macchina Press Eh, to get in Ah, mi serve la chiave Oh, perché è volato via Ma perché è volata via Da macchina Ma mi è volata via la macchina Perché? Ma sono fottuto Dov'è la chiave? Mi sa che era lì Del gruppetto di persone Dai È lì la chiave Sì, dove ho ucciso tutti Nelle palle Merde Ok, via Adesso mi darà la macchina Oppure no? Oh L'ho buggato giusto un pelo L'ho buggato giusto un pelo Ma dai Ma dai Ma che cazzo è successo Porca troia Ma che cazzo è successo One eternity later Dai Se schiaccio è per uscire? Ok Oh Dove cazzo sono? Dove cazzo sono? Sto precipitando? O sono in mezzo all'aria Sembra che Oh mio dio Guarda lì I palazzi sono lì La strada è lì Sono fuori completamente dalla mappa Ma dove sono finito? Ma cosa cazzo è successo? Later L'ho distrutto Solo perché ho provato a salirci Prima di avere la chiave E niente Ti tocca fare esc Non va neanche esc Non va esc Vaffanculo Vaffanculo Alta F4 Sta ripartendo Sto ridendo più del dovuto Ok Eccoci qua Start Dai Dai Sì sono dietro di me Perché ho fatto le tasse cattive Madonna sono fortissimo ormai Fortissimo Via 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 Pumbayè Ok via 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 Dov'è la macchina? Non c'è più Non si è caricata la macchina Ah è lì adesso Perché è lì? Era lì anche prima? O è addirittura random? Ah boh Li uccido da qui Ok Perché? Si è spostata ancora o sbaglio? Perché si sta spostando da sola? Perché sta andando avanti? No Che si compenetra sicuro Perché stava andando avanti da sola? Ma non è Keith? Keith verrebbe verso di me Yeah Io non la tocco da lontano Ok Sì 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 Vai merda vai Non gira Non gira Non gira Va bene Va bene uguale Va bene uguale Non gira Non gira Non gira un ca... No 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 Cosa stava per fare? No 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 Puttana Puttana Ok Piano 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 Questi sono soldi Oh Ok Ci abbiamo di nuovo questo Ok Ok Guarda che fatica che fa sulla salita No c'è una mega curva C'è una mega curva Frenna frena frena Frenna puttana Vabbè Non è neanche andato così male Ok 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 Ho non idea di cosa possa succedere Con sta musica Ma cosa? Ma cosa? Ma perché? Ma Ok E' in piedi Ok Ci siamo L'aereo L'aereo Vai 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 Figlio di puttana Spongebob di merda Sei immortale Ma perché? Perché? Oddio Si è piantato lo script Stavo sparando durante il video Ha continuato a sparare Sta continuando a dire Non sto schiacciando niente Si è buggato Si è buggato così Adesso ricarica e spara Senza che io schiacci nulla E' buggatissimo tutto Ah Mi ha ucciso The Alaskan Bullworm Mi ha ucciso Il Toro verme Dell'Alaska Cosa cazzo è successo? Restart Restart Grazie a tutti.